Non voglio fare stronzate ma voglio fare così Oh il macchinino è tuo? Si Madonna è inguidabile Madonna L'ho messo a terra con il macinino Non ci credo Non voglio lo scaglio Devo un tipo Ma che cosa sta facendo quel macinino lì? Raga è sopra qua Sopra da noi Questi metri stiamo scappando E di là Si Punto di raduno definito